Oggi una tavola rotonda su patrimonio culturale e archeologico, strategie fiscali di vantaggio per la conservazione e lo sviluppo sostenibile, alla presenza di tanti qualificati ospiti della materia. Nel corso della tavola rotonda di oggi verranno esaminate le problematiche che riguardano la fiscalità e i beni culturali, ovvero in che termini la fiscalità può essere uno strumento di promozione e di valorizzazione dei beni culturali. L'ordinamento tributario italiano prevede una serie di agevolazioni per chi acquista, mantiene, valorizza i beni culturali, ma le norme molto spesso sono frammentarie, disorganiche, a volte anche di difficile interpretazione. Un'altra riflessione che va fatta sicuramente è la valorizzazione del patrimonio culturale come strumento di sviluppo economico che ovviamente ha dei riflessi anche in termini di fiscalità. Qualche anno fa venne coniata una felice espressione, secondo me, che è quella di giacimento culturale, così come in altri contesti territoriali i giacimenti sono giacimenti di petrolio, di materie prime, noi abbiamo un giacimento che è quello delle risorse culturali. In buona sostanza è il nostro oro nero, un giacimento che può rappresentare sicuramente ricchezza, valorizzazione dell'economia, miglioramento delle condizioni economiche e del tessuto sociale. Per questo chiaramente occorrono investimenti e anche una oculata politica di valorizzazione. Si pensi che in termini di indotto i beni culturali nel complesso danno lavoro a 1.550.000 unità, che nel contesto del valore aggiunto dei beni culturali il Piemonte e la Lombardia rispettivamente hanno il 6,9 e il 6,1. In Sicilia questo valore si attesta al 3,7%. Ovviamente non devo fare considerazioni sull'immenso patrimonio archeologico monumentale di cui dispone la Sicilia rispetto ad altri contesti, ma credo che il 3,7% sia un valore molto limitato. Quindi questa tavola rotonda è un'occasione di riflessione su quali possono essere le strategie fiscali per la valorizzazione del nostro oro nero, cioè dei nostri giacimenti culturali. Un interessante convegno sulla valorizzazione del patrimonio culturale e archeologico proprio qui nella Sala Zeus di Agrigento, che tra l'altro è anche capitale 2025. Ecco quanto è importante, diceva il suo collega, è l'oro nero. Sicuramente sì, e devo dire, e su questo si incentrerà la mia relazione introduttiva, che mi ha sorpreso avere riflettuto sulla circostanza che la valorizzazione della cultura, investire sulla cultura come volano di sviluppo economico, come strumento di progresso sociale, è stata un'idea già dei nostri padri costituenti e poi è stata fatta proprio anche dai fondatori dell'autonomia regionale, perché nel nostro statuto già quasi un secolo fa si è voluto con forza che venissero attribuite alla regione siciliana, alla competenza legislativa esclusiva della regione siciliana, proprio materie che attengono all'area culturale. Un punto sul quale ritengo di dover richiamare l'attenzione è che la Sicilia, perché cultura significa anche attrattività turistica, ma si dimentica spesso che la Sicilia non è solo mare, la nostra Sicilia è uno scrigno di tesori, di beni culturali che rappresentano asset strategici per il Paese, ma anche soprattutto per la nostra terra. Bisogna sollecitare gli organi politici a intervenire per tutelare i beni culturali. I beni culturali si tutelano incoraggiando gli investimenti per la ristrutturazione, per la migliore tenuta dei beni culturali. Per fare questo lo strumento fiscale è indicatissimo, perché attraverso lo strumento fiscale agevolativo, solo che purtroppo fino al 2012 c'era un orientamento più favorevole per i beni culturali, dal 2000 con la nuova normativa del 2012 e dal 2014 la normativa tende invece a non sostenere i beni culturali. Io oggi indicherò alcuni provvedimenti che potrebbero essere adottati, evidentemente bisogna poi insistere sugli uomini politici, i parlamentari, perché possano recepire questi orientamenti.